Buongiorno e benvenuti alla nuova rubrica L'ultimo ritrovato della retrotecnologia. In questa nuova rubrica parleremo di tutta l'elettronica vintage, non solo Commodore ma anche altri computer e impianti stereo vintage, registratori a bobine, radio a valvole, di tutto un po'. Se i cimeli mi arrivano scatolati, come nella puntata di oggi, faremo anche l'unboxing. Ma prima di iniziare, sigla! Ma non ce l'abbiamo una sigla. Recentemente ho acquistato una radio a valvole Telefunken Mignonette MF e una radio con giradischi. Mi è stato recapitato questo enorme pacco. Apriamolo insieme. La prima cosa che noto è il gradito omaggio del venditore, il cordino per la riparazione della sintonia delle radio. Ecco la nostra bella radio a valvole Telefunken Mignonette MF R231. Dentro al pacco, oltre alla radio a valvole, c'è anche un giradischi, ma di questo parleremo in un'altra puntata della rubrica L'ultimo ritrovato della retrotecnologia. La radio a valvole Telefunken Mignonette MF risale al 1955-1956. L'amplificatore audio è con valvola L84 ed eroga 3 watt di potenza. Essendo un prodotto per l'Italia, tra le varie tensioni di alimentazione c'è anche quella a 220-240 volt in corrente alternata. Tramite 4 pulsanti, la radio è in grado di sintonizzare le onde medie, le onde corte e anche la banda FM indicata come MF, in modulazione di frequenza. Relativamente alle manopole, quella a sinistra è doppia e controlla l'accensione, il volume e il tono. Quella a destra è per la sintonizzazione dell'emittente. È anche presente un occhio magico vicino alla manopola del volume. La radio a valvole Telefunken Mignonette MF che ho acquistato si presenta in discreto stato. Il mobile non ha rotture o graffi, è però molto sporca. Prima di collegarla all'alimentazione per provarla, mettiamo un po' di disossidante sulla spina e bisogna provare che non ci siano cortocircuiti sull'alimentazione o dispersioni sulle manopole. Verifichiamo anche che il selettore di alimentazione sia posizionato sulla tensione corretta. La accendiamo? Certo che sì! Funziona! È venuto il momento di aprire la radio per guardarne l'interno. Smontiamo lo schienale. Per farlo scolleghiamo l'antenna FM, svitiamo il selettore della tensione di alimentazione e svitiamo le due viti che tengono il pannello fissato al mobile. Ovviamente la spina deve essere scollegata dalla presa di alimentazione. Il telaio è davvero molto sporco. Per estrarre il telaio dal mobile dobbiamo svitare una vite presente nella parte inferiore del mobile. Poi bisogna togliere le manopole anteriori, allentando le piccole viti presenti lateralmente alle manopole con un cacciavite a taglio sottile. Anche se sembrano due, in realtà le manopole sono 4, 2 piccole anteriori e 2 più grandi posteriori. Facendo attenzione che i pulsanti non si incastrino nella mascherina anteriore della scala parlante, possiamo sfilare il telaio.
Per la pulizia del telaio e dell'interno del mobile, inizio a dargli una leggera soffiata con aria compressa. Preferisco farlo all'esterno del laboratorio per non sporcare tutto. Utilizzo anche il pennello con setole morbide per spazzolare il grosso dello sporco. Prima di procedere a una pulizia un po' più accurata, vediamo dall'interno il funzionamento della radiovalvole. Iniziamo a ricollegare il selettore della tensione di alimentazione e l'antenna FM. Come possiamo notare dallo schema elettrico e come ci conferma anche il tester, tutto il telaio è collegato alla rete di alimentazione. La cosa è molto pericolosa, in quanto potremmo essere folgorati toccando una qualsiasi parte metallica della radio. Per questo motivo preferisco rimontare le manopole, in modo da poter comandare la radio aperta senza prendere la scossa. Alcuni preferiscono montare un ulteriore trasformatore di isolamento proprio per poter utilizzare la radiovalvole migliorando la sicurezza. Già che ci siamo, possiamo dare un'occhiata al funzionamento della manopola della sintonia. Quando viene ruotata, un meccanismo sposta l'indicatore della scala parlante. Possiamo anche notare il cordino, come quello che avevamo trovato prima nel pacco. Vediamo anche il meccanismo che sposta i nuclei mobili degli induttori della sintonia e che ruota gli altri componenti necessari alla sintonizzazione delle emittenti sulle varie bande. Le bande sono selezionabili tramite il selettore a 4 pulsanti. Stando attenti, accendiamo di nuovo la radiovalvole, questa volta aperta. Attendiamo il riscaldamento delle valvole. Possiamo vedere l'occhio magico della radio, acceso. Senza voler esagerare, possiamo procedere a un'ulteriore pulizia del telaio, ovviamente dopo aver scollegato la spina. Anche le valvole termoioniche necessitano di una pulizia. Purtroppo, anche pulendole con sola acqua, è possibile che alcune scritte sulle valvole si cancellino. Prima di togliere le valvole, ricordiamoci di annotare la posizione in cui andranno rimontate. Utilizziamo il pennello a setole morbide, un po' di alcol per le parti elettriche, mentre per le parti verniciate utilizziamo un panno inumidito con acqua e sgrassatore. Oltre al telaio, puliamo anche le manopole con acqua, sgrassatore e uno spazzolino da denti. Poi possiamo pulire anche l'interno del mobile. Prima di rimontare le valvole termoioniche, possiamo spruzzare un po' di disossidante per contatti sugli zoccoli delle valvole e anche sui contatti del selettore della banda. Le valvole vanno montate nella loro posizione originale, stando attenti anche all'orientamento. Possiamo lubrificare leggermente le parti in movimento, senza sporcare il telaio. Ora passiamo alla pulizia del mobile in legno. Molto delicatamente cerchiamo di togliere lo sporco e la ruggine. Per togliere la ruggine dai profili metallici utilizziamo della paglietta metallica e un po' di WD-40. Ovviamente bisogna prestare attenzione a non rovinare le parti in plastica e in legno. Terminata la pulizia e dopo aver verificato che la radiovalvole funzioni ancora, possiamo procedere a rimontarla nel mobile. Bisogna fare in modo che i perni delle manopole si inseriscano correttamente nei fori e che i pulsanti non sfondino la scala parlante. Dopo aver inserito il telaio della Telefunken Mignonette MF R231 nel mobile, possiamo procedere a riavvitarlo. Puliamo il cavo dell'antenna FM. E riavvitiamo lo schienale posteriore ricordandoci di ricollegare l'antenna e il selettore della tensione di alimentazione, che deve essere a 220-240 volt.
Possiamo rimontare le manopole, prima quelle posteriori e poi quelle anteriori. Gli alberi presentano una parte spianata ed è lì che si deve orientare la posizione della vite della manopola. Dopo aver individuato la posizione corretta, è possibile stringere delicatamente le piccole viti delle manopole, in modo che premano sulla parte piatta dell'albero. Ed eccoci alla prova finale! Essendoci dei componenti elettronici molto vecchi, è possibile che, in futuro, sarà necessaria dell'altra manutenzione, ad esempio sostituire condensatori o anche altri componenti. Vero. Io con i polacchi su una pista da sci nel 2004. Bene, spero che l'ultimo ritrovato della retrotecnologia di oggi vi sia piaciuto. Per essere avvisati quando pubblicherò altri tutorial, esperimenti e recensioni relativi ai retrocomputer, elettronica vintage e le successive puntate della rubrica L'ultimo ritrovato della retrotecnologia, vi invito a iscrivervi al canale YouTube e attivare la campanella delle notifiche. Un saluto da Amedeo Valoroso E anche da Leo.